Centrale, stiamo inseguendo due fuggitivi, li abbiamo in pugno! Buongiorno, favorito e documenti, patente e libretto. Ecco, maresciallo. Lei è il signor? Amaro. Cognome? Unnima fisso. E lei è la signora? Limoncello. Cognome? Unnima fisso. Siete parenti? Sì, maresciallo, fratello e sorella. Siciliani? Sì, cento per cento siciliani. Sì, bravi, bravi. Amaro unnima fisso, ti picco e ti conquisto. Una volta che mi assaggi, tu non mi lasci più. Lo sapete che dopo tutte queste infrazioni per un po' finirete al fresco? Sì, maresciallo, però mi raccomando, teneteci alla giusta temperatura e senza ghiaccio. Sarà fatto! Bevi responsabilmente, può suscitare effetti di autoconvincimento e fissazioni varie.